Palla ancora a centrocampo, contrasti su contrasti, proviamo a conquistare noi il pallone, ci riusciamo, imbucchiamo per Leao, Leao, sulla sinistra, Leao, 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 punta, punta, strappa, allunga, entra in aria, entra in aria, entra in aria, palla in mezzo, spalla, che spazia attasso a qualcuno, palla, go, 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 Leao, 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 meravigliau, Leao, meravigliau, sono partiti meglio loro e facciamo gol noi, sono partiti meglio loro e facciamo gol noi, Leao, Leao, 0-1, 0-1 passeggiando, 0-1 passeggiando, Leao, Leao. Leao, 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 Ecca ancora di più, Leao, Ecca ancora di più, Leao, Ecca ancora di più, Gio, Biero, Ecca ancora di più. Ciao Verona, ciao Verona, ciao Verona. Attenzione, attenzione, perché comunque il Verona è ancora in partita, attenzione, facciammo attenzione perché il Verona è molto aggressivo, adesso palla sulla destra, Verona imposta il suo palla, provano uno scambio con Faraoni. palla per vie centrali siamo vicino all'area di rigore siamo quasi al limite dell'area di rigore palla che arriva sulla loro sinistra in area di rigore attenzione attenzione tiro di Gunther deviazione gol del Verona un'altra autoretta autoretta anche questa erano in possesso palla sulla destra hanno scambiato pallone è arrivato al limite dell'area di rigore posizione abbastanza centrale hanno cambiato gioco sulla sinistra Gunther col piatto sinistro tiro che non sarebbe mai andato dentro deviazione di gabbia che spiazza Tataruzangor dai ragazzi che non è finita dai ragazzi che non è finita dobbiamo vincerla per forza dobbiamo vincerla siamo stati brutti imprecisi brutta partita brutta partita ma dobbiamo vincere non mi interessa come quando e perché dobbiamo vincere ancora noi in possesso palla a centro campo palla lunga poi provano a spazzare proviamo a riconquistarla noi palla che arriva sulla destra Rebic in buca per Tonali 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 Sandrino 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 sei sempre tu li castighi sempre tu li castighi sempre tu li castighi sempre tu li castighi sempre Sandrino sindaco di Verona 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 è giusto così è giusto così è giusto così continuate a mettere il pulma continuate a mettere Verona e Provincia davanti alla porta è giusto così è giusto così non moriamo mai non moriamo mai non moriamo mai senza giocare vinciamo le partite zitti e muti che non è finita zitti e muti che non è finita Sandrino ti amo ancora loro che buttano la palla in avanti 94 e 54 provano a spizzarla di testa la palla al limite dell'area finisce sulla loro fascia destra infallaterale 95 massa è finita massa è finita devi fischiare massa massa fischia massa fischia che è finita è finita 95 07 è finita massa devi fischiare massa devi fischiare è finita ancora loro rimessa laterale rimessa laterale devi fischiare quanto devi fischiare devi fischiare massa devi fischiare fischia fischia è finita è finita dai ragazzi dai ragazzi che è finita dai proviamo a conquistarla andrané è finita è finita è finita verone rosso nera verone rosso nera verone rosso nera sandrino sindaco sandrino sindaco di verona sandrino sindaco di verona il poster della curva giallo blu il poster della curva giallo blu il potter della curva giallo-blu, voglio vedere la curva giallo-blu, voglio vedere la curva giallo-blu, brutti, imprecisi, stanchi, senza giocatori, passegiamo in questo paese disagiato, con questo popolo disagiato, passegiamo, passegiamo, non abbiamo bisogno di accelerare, con due giocatorine, con due mezze giocate, con un'autorete, vi mandiamo a nanna, vi mandiamo a nanna, ciao Verona, ciao Verona, ciao Verona, ciao Verona, ciao, ciao Verona.